Vorrei. Vorrei fermarti per strada per dirti che ti amo. Vorrei che tu mi fermassi per strada e mi dicessi ti amo. Come vorrei che fosse così. Ma questo tu lo sai. Non mi basta averti solo come amica. Voglio averti solo mia. Non vorrei averti per un giorno, ma per tutta la vita. Un segreto è racchiuso nel mio cuore. Quello di amarti ancora di più. Vorrei chiamarti amore, prenderti per mano e camminare fino all'infinito. Vorrei combattere ancora per averti. Stringerti tra le mie braccia. Darti un bacio sulla bocca. Accarezzare la tua pelle. Sentire il brivido dell'amore, del tuo amore. Quello che mi ha spezzato il cuore. Non vorrei sentire più la tua assenza, ma la tua presenza nell'anima mia.